Perché questo tuono improvviso che squarcia il tuo viso, sonno e il mio cielo, una bestia di dolore con occhio di nero diamante mi sbrana il cuore. Chi sei? Follia bianca nel mio petto, eterno spettro del dannato. Risveglio, fauce rossa che balzi dalla fossa della carne con i colpi dei tuoi morsi di fuoco. Torna a riposarti, quiete. Dormiamo ancora insieme un poco, ma torna a riposarti, quiete. Dormiamo ancora insieme un poco. Sonno. Parla di nuovo sottovoce a questa strana candela che sono, all'appena di questa falena. Sonno, vestito da poeta e da morte, che somigli a un uscio, a un serto. Per atleta.
oceano di pensieri. Ho capito all'istante ciò che mi tiene, salutato da un Dio senza mani. Vita, frammento atroce di te, mi restano solo più un occhio e un cuore di marmo. Li ho chiamati i giudici, mi parlano e mi sono persuaso del loro senso di non averne alcuno. Perché già mi rimano con le ombre per descrivere la mia mortalità. Terribile è il coraggio di cancellare la verità. Terribile è accettare il messaggio in cui il loro verdetto si cela. Oh, ancoraggio dell'istante vissuto nella fede del miracolo. Così ti incanti sulla terra degli amati e non usi solo la ragione, ma pensieri alati. Ma tu, delizia dei medici, piacere della loro aridità, ti gridano nobili giudizi, indizi che mangiano senza pietà la tua anima. Decretano i frenetici e nella loro festa danzano, mentre il tuo corpo grida e in questa sfida resta solo. Thank you.
da loro ho ereditato quieti consigli, ma pure il dubbio e la malinconia, la pioggia del non sapere mai. Così, tornato fra gli uomini, atterrito, mi sono fatto dubbio. Altri me ho sopportato, altre copie fallite, perciò mi sono fatto dubbio. Perché io? Perché tutto questo? Perciò mi sono fatto dubbio, per sperare un mattino che l'arpa della stella del finire ammutolisca. In tanta vastità non trovo un segno di guarigione. Nessun vuoto si scioglie e più astruso è il mio congegno. A occhi bendati mi appiglio a un uragano di pagine e il cuore brucia nella voragine che lo inghiotte. Mi sto perdendo nella grigia storia di non ritrovarmi più. Eppure sono stato istruito a ogni memoria. Non ho più sfogliato il calendario e fermo alla parete è il divenire. Per ricordare il più dolce lunario sulla terra, devo proprio morire? Thank you.
Sento così vicino il disfacelo della vita. Dio, mi esorti a seguire il mio cammino fra i cespi dove non trovo uscita. Son pazzo, sparso, il vento agita notturni vestigi. No, ti chiamo da questa sponda e il terrore divora il mio nome. Non meno vasta è l'onda in cui annego per ritrovarmi ancora. Non mi tradire se ti dico che amo questa natura disperatamente, quando l'ultimo giorno nel richiamo dondolerai nella mia mente. Scomparso sarò in una cupa vallata, ma il dovere degli spettri terribile è guidare una voce desolata a esprimere un verso inesprimibile. Thank you.
amo fino alla disperazione. In petto mi abiti come un pane. Questa fatica di ringentilire la tua bellezza è vana. Deserte sento in me le tue ceneri fiorire come la pioggia nelle tombe aperte. Potrò mai resuscitarti? Oh, smetti, ti prego. In questo corpo ti sei dunque nascosta e mi piangi sulla mano. A te mi lego con la goccia che bevo. La scienza medica non ha mai ricreato cosa viva, una macchina, un rimpianto. Perciò nel mio corpo assetato, la vittoria dell'anima, io canto.
stua, sicut in cielo ed in terra. Tarda il miracolo a venire. Pater noster, qui es in celis, santificetur nomen tuum. Pare che anche nelle malattie segrete e rare stia chiusa la pace. Fiat voluntas tua, sicut in cielo ed in terra. Dove sono, Pater noster? Dov'ero? Qui es in celis. Dove sarò? Santificetur nomen tuum. Guarirò. Fiat voluntas tua. La mia sosta, d'anguilla ferita appesa all'amo, cela un inquieto lampo di risposta. Pater noster, qui es in celis, santificetur nomen tuum. Fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pater noster, qui es in celis, santificetur nomen tuum. Fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pater noster, qui es in celis, santificetur nomen tuum. Fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Credessi mai che
dal nebbioso sonno, annunciatore dell'alba, io guizzi, guarito, ragionando dello spazio infinito che è in me. Passione, ebbrezza, offerta che è respiro di salvezza. E felice di questa grazia, allerta, dimenticassi il sussulto magnifico nel quale si dilata il cielo e mi fidassi dei fugaci luoghi ove risorge la beltà grave della vita e il canto dell'arte e i baci degli amati e la cultura soave dell'esistere. Ecco, nella mia mente, prima che le ombre siano condotte via, saluto più puro, non spero, dell'angelo che mi salverà nella notte. Peregrino mi riducono tali sogni umani, la tremenda
tremenda oscurità d'ogni destino. Giovinezza, mi hai lasciato i tuoi pensieri segreti che ripasso lacrimando. Chi comprende la vita finché vive? Quante volte ho cercato le prove della tua eternità. Amore mi muove. Che senso ha il suo battito immenso? La mia fine sminuisce il suo viaggio. Cammina vicino a me la sua assenza. Restare o andare non fa più differenza. Quando mi baciava scherzando, credevo alla sua eternità. Ora nostalgia mi strappa se rincorre il suo passato. Ora mi dona solo più una fotografia fra gli ori di un giardino sconsolato. Thank you.
Thank you.
In questo ospedale sto come un oblio. Sono venuto a riconoscermi nel capolavoro che è il male. Vedi come mi replica la rovina. Svaligiata, si getta da una rupe la mente e più non so di un altro regno, più non so chi vive in me. Ma c'è un chiaro di te nella mia stanza, Dio, e tutta la notte guardo il tuo faro e mi ricompenso col tuo annuncio dal regno dell'incenso. Così, se mi sveglierò nel grande abisso, a me tremante e fisso inchioda il tuo lume e la tua stella raddrizzi il mio percorso e là, se annego, mi tragga in salvo, ti prego. Thank you.
ho visto un cremato voltarsi al pensato degli astri e volteggiare l'alunno dolore come foglia d'autunno. Ho sentito un defunto parlare di un altro potere sotto il verziere e il vento stormire un ragionamento eterno. Ho visto un vulcano lanciare un libro di luce e il sogno doppiare promontori sotto furori di velieri. Ho visto pendere le bende degli eroi e la mia mente asciugare come uno straccio trascendente. Perciò qui mi appoggio al mio misero stato meravigliato. Thank you.
Quale scienza ci toglie la morte? Così forte sulla soglia è il dolore che provo, che il cuore mi si schianta fra le nuvole nere della camera bianca. Vedo gli affetti che il fato inghiottirà, mentre aspetto il segno di un Dio, traccio nell'aria il disegno che illumini il mio tenebroso oblio. Finisce il mio giorno in quest'orto, fingo già d'esser morto. Chi mi strappa dal corpo? In questa voragine mi aggrappo a un uragano di pagine. Il petto già si squarcia e in me un signore di burrasca dirige il suo concerto oltre la bara. Un'orchestra fuggiasca si prepara. Sto morendo. L'immenso già m'assedia. Sono una tragedia che nel gelo canterà l'usignolo dell'addio. Ci sarà mai un nuovo cielo
mio.